E adesso di un altro poeta poco conosciuto, Raffaele Chiurazzi, poeta napoletano della fine del Settecento, inizio dell'Ottocento, una poesia simpaticissima dal titolo Cosce Argiende. Cosce Argiende è tantile, pare un strumulile, nascette ciongo, a mamma chiede a due sambicienze, sciure, cannele, cienze, minacce, strille, sambicini, figli me ciongo, ti ha bruciato scaravottola se non mi fai la grazia. E come infatti, può avuto dalla portaglia di Cosce Argiende, lo piccirillo. E lo piccirillo ha scelto la tenna, ha rintacchiesa e camminaia. Ma quello che combina su Cosce Argiende, ma che te ne vanno, so cosa ci fanno. Stai sempre a mezz'abbè, correre, vada, vado, meno far bene, fa la patriata, sciacchevaglioni, sagne con peccarretta, sapenna, arete tram, arete biciclette, insomma, scansa morto cinque, sei vado giorno. la mamma che ha sempre messo in guerra per farlo con il tuo figlio a lui che chiede queste nocchie in terra sempre ci ma voglio la grazia le ha fatto ci sono un coppano di vana i poter porto argento sana sana